I giovani feltrini sabato pomeriggio hanno onorato la memoria del vescovo diocesano compianto Monsignor Vincenzo Savio appunto nel quarto anniversario dalla scomparsa. Qualcuno li ha già ribattezzati i Savio Boys. Sono i 150 ragazzi tutti tra gli 8 e i 22 anni che sabato scorso si sono dati appuntamento presso il centro pastorale giovanile di Feltre per festeggiare il quarto anniversario dalla scomparsa del vescovo Vincenzo. Non volevamo ricordarlo con una cerimonia ufficiale raccontano gli organizzatori ACR e Scout Zeschi ma con la vivacità e l'entusiasmo che lui tanto amava nei giovani. Da qui la scelta di proporre un lungo pomeriggio di gioco rivolto ai più piccoli e dedicato proprio a una delle grandi passioni di Savio, l'arte. Con una cazza al tesoro attraverso i siti degli otto monasteri che un tempo esistevano a Feltre i ragazzi hanno scoperto un tesoro di storia e cultura, testimonianza viva dell'amore di Dio. Un messaggio vivo anche nel testamento spirituale del vescovo Savio che i ragazzi hanno approfondito nel corso di una tavola rotonda coordinata dal direttore dell'Amico del Popolo Carlo Arrigoni. Ecco ma chi è Vincenzo Savio oggi per i giovani? Giovani che sappiamo normalmente avere poca memoria. I giovani invece di alcune cose si ricordano bene, soprattutto delle cose che probabilmente li ha toccati nel cuore, li ha fatti sognare. Certo tanti ragazzi oggi si ricordano forse lontanamente di Savio ma altri invece portano nel cuore questa grande figura. Voglio semplicemente ricordare un SMS che mi è arrivato proprio questa mattina e diceva forse Savio sta sognando che proprio noi realizziamo qualcuno dei suoi sogni. Diamoci da fare, mi ha detto questo ragazzo, che magari quei ragazzi che Savio sogna siamo proprio noi. Possiamo pensare che il prossimo anno questo appuntamento dato il successo riscosso venga riproposto? Questo è un bel sogno e visto che stiamo parlando di un grande sognatore, di un incallito sognatore come era Savio, credo che se questo sogno è nella profezia di Savio sicuramente si realizzerà.